Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Danci oggi il nostro pane quotidiano, e rivetti a noi i nostri debiti, come noi li rivetti a noi ai nostri debitori. Che non ci indurre in tentazione, ma liberaci al male. Grazie.